Lo stesso anno, lo stesso 1887, pensate, vado bene con sta affare, sì, non è mai cascato. E, un altro autore di testi, con lo stesso musicista, Mario Pasquale Costa, si affermava a Napoli. L'autore si chiamava Ferdinando Russo, anche lui giornalista, ma al contrario di Giacomo, di umili origini, non finì le scuole dell'obbligo e aveva una personalità forte, generosa, costante, aveva anche frequentazioni forse un po' malavitose e per questo fu soprannominato il poeta verista, a contrasto con il poeta idilliaco che era stato quello di Giacomo. Ora Russo è il poeta della povera gente, tribolata, silenziosa, triste, rassegnata, però ritratta con degli scorci di una violenza di rappresentazione impressionante. E questa è la sua canzone, una delle sue canzoni più famose, e sembra raccogliere l'ultimo verso della canzone di Di Giacomo nello stesso anno, quello Scedato, che tanta importanza vedrà, vedremo, avrà nello sviluppo della canzone napoletana. La canzone si chiama infatti Scedato. Esta voz